Anche questa settimana vi vogliamo fermi, attenti davanti al vostro schermo. Abbiamo tante cose da raccontarvi, quindi non perdiamo tempo. Dopo la sigla, Verde a Nord-Est può iniziare. Pescagri è il braccio operativo di CIA Agricoltori Italiani per quanto riguarda il settore dell'acquacultura. Abbiamo sentito al nostro microfono Marilena Fusco, che è il direttore generale. Pescagri è una figlia di CIA Agricoltori Italiani. CIA Agricoltori Italiani circa 5 anni fa ha deciso di dar vita al settore della pesca e dell'acquacultura, proprio per le varie richieste che arrivavano alle nostre sedi territoriali, e da lì è nata Pescagri. Sono stata chiamata per questa creatura che stava nascendo ed io con molto piacere ho accettato questa sfida. Io venivo dalla regione Veneto, dove mi sono sempre occupata comunque di agricoltura e settore ittico, e questa per me è stata veramente un'impresa molto importante. Oggi Pescagri è su tutti i tavoli istituzionali nazionali, partecipa a tutti gli eventi fieristici e da zero possiamo dire che oggi, specialmente all'80% di aziende dell'acquacultura, ormai siamo arrivati a più di 200 aziende. Siamo presenti prettamente nel Veneto, Emilia-Romagna, ma abbiamo anche degli associati in altre regioni d'Italia. Abbiamo Piccola Pesca in Campania, abbiamo Puglia, Sardegna e soprattutto quello che a noi preme è far capire a chi si avvicina a Pescagri che noi vogliamo essere veramente vicini agli operatori del settore, perché oggi ci accorgiamo che si toccano degli argomenti purtroppo che sono vecchi, datati, e allora io amo sempre dire una cosa: se dopo 20 anni che io ho vissuto sia come regione, ma oggi la vivo come organizzazione di categoria, se dopo 20 anni ci troviamo ancora sui tavoli istituzionali a parlare delle stesse problematiche, noi organizzazioni di categoria dobbiamo farci delle domande. Vuol dire che fino ad oggi non siamo stati abbastanza incisivi, abbastanza bravi da voler difendere questa categoria che purtroppo oggi non ha futuro per i nostri giovani. Il Friuli Venezia Giulia gioca in casa a questa edizione 2026 di Acqua Farm qui alla fiera di Pordenone. Parliamo di un progetto importante nell'ambito di FEAMPA, lo facciamo con un dirigente della regione Friuli Venezia Giulia, Stefano Cutin. Stefano Cutin, un progetto importante per il Friuli Venezia Giulia, parliamo di FEAMPA. Sì, ieri nel nostro stand del Friuli Venezia Giulia, che è stato finanziato dal programma nazionale FEAMPA, abbiamo tenuto una riunione tra i 4 gruppi di azione locale per la pesca e l'acquacoltura del nord Adriatico, quello del Friuli Venezia Giulia, 2 del Veneto, Venezia Chioggia e 1 dell'Emilia Romagna, per trattare questi importanti progetti di cooperazione che riguardano le 3 regioni che appartengono al distretto di pesca nord Adriatico. Ed in particolare abbiamo trattato lo
svolgimento di questi 3 progetti che sono in avvio e che riguardano principalmente 3 tematiche molto care alle 3 regioni coinvolte. In particolare uno dei progetti riguarderà la piccola pesca costiera con la relativa valorizzazione e la gestione delle proprie attività su aree specifiche dei vari compartimenti marittimi coinvolti. È un progetto che vedrà come capofila la regione Friuli Venezia Giulia, in quanto siamo probabilmente quelli più organizzati già storicamente in questo tipo di attività di pesca. Un secondo progetto molto importante che è stato sollecitato dalla regione Veneto, in particolare dal GAL di Chioggia, è uno studio sui mercati ittici e sulla loro informatizzazione, che avrà un ampio respiro in quanto vedrà coinvolte ovviamente tutte e 3 le regioni. Sarà molto importante per la valorizzazione locale del prodotto ittico con diverse modalità che potranno riguardare anche l'e-commerce, stimolato direttamente dai mercati ittici. Ed infine l'ultimo intervento riguarderà un'attività molto importante sui molluschi bivalvi, sia per ciò che riguarda l'allevamento che per ciò che riguarda la pesca, soprattutto in relazione ai cambiamenti climatici e le varie avversità che purtroppo incorrono nel nostro territorio, ben note, quali possono essere il granchio blu piuttosto che presenze di altre specie aliene e queste difficoltà che si incontrano con l'aumento delle temperature. Perciò tutti questi progetti saranno molto importanti per lo sviluppo delle nostre aree e hanno trovato diffusione nel nostro stand appunto ieri con questo importante momento di convivialità e di diffusione delle notizie. In occasione dell'assemblea invernale di Confagricoltura a Vicenza si parla di TEA, tecnologie di evoluzione assistita. Andiamo a sentire i protagonisti al nostro microfono. TEA, tecnologie di evoluzione assistita, sono il traguardo del miglioramento genetico oggi, già in uso in una buona parte del mondo e che si stanno avvicinando anche all'Italia. Il Parlamento europeo ha già dato il proprio parere e quindi sì, noi con la politica abbiamo costantemente lavorato, ci avevamo già lavorato prima con gli OGM, ma ormai sono passati 30 anni, quelli sono in soffitta e oggi si parla di queste tecnologie che si presentano al mondo produttivo con la potenzialità di aiutare nel ottenere delle rese ad ettaro maggiori con un risparmio delle risorse, un risparmio degli input e un miglioramento dal punto di vista ambientale. Siamo a un buon punto, finalmente la sperimentazione si può fare in Italia, la si può fare grazie a un emendamento del sottoscritto. Non c'è più la geolocalizzazione, per cui tutti i fattoni d'Italia ed Europa non possono non andranno a distruggere lo straordinario lavoro dei nostri ricercatori. In Europa sembra che sia cambiato il vento, che anche con la guida della Polonia si stia lavorando a grandi passi per arrivare a una definizione di un regolamento che veramente ci consenta di andare oltre la sperimentazione, ma che ci consenta di poterlo fare, per cui io sono particolarmente fiducioso che questo iter non solo sia iniziato bene, ma anche grazie a tanto traino dell'Italia arrivi ad un risultato che possa veramente mettere gli agricoltori nelle condizioni di abbattere i costi e all'ambiente di poter lavorare su piante che consumano meno acqua e meno fitofarmaci. Certamente le TEA costituiscono le tecnologie sulle quali si baserà il futuro dell'agricoltura. Siamo solo agli inizi di una rivoluzione tecnologica che permette di ottenere varietà geneticamente migliorate con interventi mirati, specifici, affidabili e riproducibili, che consentono di implementare la produttività delle colture ma anche la qualità dei loro prodotti in una logica di sostenibilità dei sistemi agrari a livello ambientale ma anche economico e sociale. In assenza delle innovazioni genetiche che le TEA consentono sarebbe difficile prevedere un futuro per l'agricoltura, soprattutto tenendo conto dei cambiamenti climatici che stiamo vivendo in questi anni.
una situazione in cui stiamo vivendo come settore maidicolo una crisi strutturale caratterizzata da rese che sono sotto pressione, da produzioni mondiali che stanno in realtà crescendo. I nostri principali paesi diciamo concorrenti che sono appunto l'Ucraina, gli Stati Uniti, il Brasile crescono e questo mette sotto pressione quelli che sono i nostri prezzi, i costi stanno aumentando all'interno delle nostre aziende agricole e i pagamenti diretti della PAC si sono molto decurtati. Ecco, in questo scenario le TEA possono rappresentare un'opportunità perché effettivamente il sostegno danno la possibilità di accedere all'innovazione, quindi di poter intervenire a aumentare quelle che sono le nostre rese, a aumentare quella che è la nostra sanità del prodotto, la qualità del prodotto e influenzando anche quello che è la minore utilizzo diciamo delle risorse e quindi a tutela dell'ambiente. Kia Stonic 2026, macchina che è ibrida, 172 di coppia, 110 cavalli, 1000 cm3 cilindrata, 3 cilindri, motore sostenibile perché consuma poco, anche un motore performante, veloce e piacevole da guidare. L'accelerazione va, è briosa e divertente, questo mi consente di guidarla in ogni condizione e in sicurezza. E ha già delle diverse opzioni di guida che noi stiamo testando. Questa è quella più sostenibile, eco. Tocchiamo il pulsante e passiamo nella modalità normale, è leggermente più performante, l'assetto si rigidisce un pelo, quella eco è più confortevole delle altre per passare alla sport e qui la macchina comincia a fischiare, a dare le prestazioni più simpatiche e divertenti. Molta elettronica, tutti gli accessori che ci sono nelle auto di adesso che sommano accessori per la sicurezza, quelli per il comfort ovviamente. Questo è il comando della parte generale della macchina, il display centrale è molto grande, vedete lo schermo panoramico e fa un tutt'uno con un cruscotto con i due orologi classici che sono le macchine coreane. I comandi dell'impianto stereo sono qua e si commutano semplicemente con questo tasto. Questa è la parte intrattenimento, questa è la parte climatizzazione, vi dà accesso a tutte le regolazioni del genere. L'uomo di Sant'Andrea, il campanile che come vediamo è perfettamente storto, come la torre di Pisa. Stanno facendo dei lavori di approfondimento, di canottaggi per capire come consolidare il fondamento. Probabilmente diventerà anche questa col tempo una caratteristica, un'attrattiva, anche per Portoguaro. Guardate, eccolo qua. Da lì proseguiremo, andiamo in riva al fiume Lemene e vedremo anche i mulini, proprio da un altro ponte che è adiacente ai mulini. Poco oltre le rive del fiume Lemene siamo arrivati in Piazza della Repubblica, che è la piazza principale di Portoguaro, il palazzo del municipio che è del 1250 e questa è la piazza che si apre davanti ai nostri occhi.
uno spettacolo lo vedremo anche di giorno in una passeggiata più approfondita e accurata prossimamente. A presto dal Veneto Orientale. Le migliori eccellenze dell'ortofrutta veneta sono in esposizione nello stand della Regione, qui a Fruit Logistica edizione 2026 a Berlino. Seguiteci per conoscerli. È importante perché è una kermesse internazionale dove si ha tantissima visibilità e si può avere la possibilità di contatti importanti con tutti gli attori del mondo che si occupano di ortofrutta in pratica. Il trend sui mercati italiani è ottimo, è in crescita, è un po' ancora da sviluppare per quanto riguarda l'estero, ma già qualche paese europeo se ne sta interessando, qualche paese dell'est, un po' alla volta arriveremo anche lì, speriamo di farlo al più presto e con il successo che stiamo ottenendo in Italia, insomma. Regione Veneto ci rappresenta, il radicchio nasce da secoli nella nostra regione, infatti i nomi Chioggia, Treviso e Verona arrivano da generazioni su generazioni che hanno coltivato questo prodotto su terre molto vocate, con un clima che dà a questo prodotto queste caratteristiche meravigliose e questo sapore inconfondibile. L'importante è esserci, è una fiera mondiale dell'ortofrutta, un modo per dire al mondo abbiamo questo prodotto italiano e raccontarlo, soprattutto il radicchio di Verona IGP che è poco conosciuto, è importante portarlo, farlo conoscere, far capire al consumatore straniero quanto bene fa questo prodotto alla salute, quanto sia versatile in cucina e soprattutto insomma legarlo anche al nostro territorio, quindi portiamo qui un prodotto e portiamo qua anche un territorio bellissimo da scoprire. Come prima cosa, essendo un'azienda che punta sul prodotto italiano, Regione Veneto credo che sia il palco giusto dove possiamo promuovere i nostri prodotti. Essendo presenti alla fiera di Fruit Logistica di Berlino ci dà la possibilità di incontrare sia i nostri clienti storici con cui collaboriamo da oltre 30 anni, ma trovare anche nuovi che si possono fidelizzare al nostro marchio, specialmente nei paesi del nord su cui puntiamo tanto negli ultimi anni. Essere a Berlino è sempre positivo per noi aziende perché è comunque una mostra internazionale e quindi questo ci dà onore e lustro parteciparvi. Noi siamo un'organizzazione di produttori, facciamo funghi coltivati, 2025 l'abbiamo chiuso bene perché per la prima volta abbiamo superato i 50 milioni di euro di fatturato con 19.000 tonnellate di prodotto consegnato nei vari mercati, nella grande distribuzione, nelle industrie conserviere. Quindi per noi si chiude un anno in maniera molto positiva e speriamo sia altrettanto il prossimo anno, il 2026. È importante per noi essere in queste fiere perché siamo un consorzio giovani, composto da giovani. Grazie al nostro presidente Leonardo Dorizzi riusciamo a partecipare a queste fiere internazionali. Così riusciamo a dare anche visibilità e visto che il nostro progetto sta andando bene in questi anni, speriamo che facendoci conoscere sempre di più continuiamo sia a crescere in termini di produttori sia in termini di visibilità. Nuova veste per il mercato agroalimentare di Padova, il MAP qui a Fruit Logistica edizione 2026, nutrita la presenza dei grossisti, storicamente un mercato votato all'esportazione, soprattutto verso i paesi dell'est. Ne parliamo con il presidente, l'avvocato Mario Liccardo,
e con Roberto Boscolo, presidente dei grossisti. Diciamo che tutto cambia nella vita oggi, poi cambia tutto in modo frenetico. Dopo 20 anni di stand Pedrocchi io mi sono particolarmente battuto per cambiare un po', per dare una veste un pochino più dinamica anche, quindi abbiamo inserito un LED wall con delle immagini della città e del territorio, perché così cogliamo anche l'opportunità di fare promozione turistica, visto che nelle 2 fiere internazionali più o meno girano 200.000 persone, quindi è un peccato usare lo stand solo per l'incontro degli operatori, anche se questo è molto importante. Poi abbiamo dato agli operatori la possibilità di avere quasi una riproduzione della piazza più iconica di Padova, che è Prato della Valle, anche iconica dal punto di vista del commercio, del mercato, diciamo, no? Quindi unendo commercio e cultura, perché Prato della Valle è un po' iconico da tutti e 2 i punti di vista. Ecco, e mi pare che insomma, sia una cosa abbastanza riuscita, molto gradita, mi pare anche dagli operatori, tanto per girare pagina. Bisogna andare avanti, ripeto, la vita ci costringe ad andare avanti, quindi andiamo avanti. Fruit Logistica rappresenta una fiera di riferimento per noi storica, perché ormai è dalla prima edizione che siamo presenti, quindi noi rinnoviamo il nostro interesse in riferimento alla fiera. Crediamo che sia ancora uno strumento assolutamente importante per il nostro lavoro, per il nostro business. Durante la fiera noi incontriamo fornitori, clienti, intrecciamo nuove relazioni, ottimizziamo quelli che sono i rapporti, perché nel lavoro ovviamente è importante sia il business, ma soprattutto è importante la relazione e il rapporto personale. Quindi direi che ecco, per noi è ancora essenziale. Il MAP conferma il suo interesse a Berlino e credo lo confermerà anche in futuro. Abbiamo poi una nuova veste di questo stand, che è uno stand storico nato più di 25 anni fa, il Pedrocchi, che è stato un po' rinnovato, rimodernato, e mi pare che piace, insomma, che la gente l'abbia apprezzato, per cui direi che va bene, insomma, l'affluenza è buona, per cui siamo soddisfatti. Mancano pochi giorni all'apertura di MacFruit, il più importante salone italiano ed europeo dell'ortofrutta, e noi abbiamo sentito Angelo Benedetti, presidente di Unitec, una delle realtà più importanti nella costruzione di macchine per la calibratura e l'imballaggio dell'ortofrutta. Il bilancio è un bilancio positivo. Credo che ci sia un sensibile interesse a tutto quel che è tecnologia che aiuta la centrale ortofrutticola a ridurre dei costi e a migliorare anche il loro livello di qualità da offrire al consumatore e al mercato. L'abbinamento natura, cioè essere attenti nella campagna in produzione e aggiungere poi una buona capacità di classificare la frutta, è una delle chiavi, diciamo, più importanti per essere in grado di far sì che la frutta venga apprezzata un po' di più rispetto al passato. Si sta lavorando molto anche nell'innovazione varietale, cioè nuove varietà di frutta, di uva. Ad esempio, noi abbiamo fatto una tecnologia che aiuta molto chi lavora l'uva quest'anno, che l'abbiamo presentata qui a Fruit Logistica. Quindi, a mio parere, è un bilancio positivo, una grande attenzione a quel che c'è di nuovo per ottimizzare e efficientare il processo di lavorazione della frutta in generale. Capitolo dazi, qual è la sua opinione, Presidente? Ma i dazi ci sono diciamo elementi che entrano nel mercato in maniera anche altalenante, ci sono, non ci sono, arrivano, è un disturbo, è un reale disturbo, perché mette ovviamente chi deve investire in uno stato di difficoltà a prendere decisioni,
esistono, però devo dire, quando la tecnologia, e questo è un caso nostro che ci impegniamo molto a far sì che questa tecnologia aiuti lei a risparmiare, molto probabilmente anche l'incidenza del dazio non è un elemento dominante. Verona Mercato è uno dei mercati all'ingrosso dell'ortofrutta e polilogistici più importanti d'Italia, il primo del Veneto. Noi qui a Fruit Logistica edizione 2026 abbiamo sentito il presidente Marco Dallamano e il direttore Paolo Merci che ci hanno raccontato i nuovi progetti della struttura veronese. Al mercato è qua alla Fruit Logistica per confermare tutta l'attività fatta non solo nell'anno 2025 ma anche negli anni precedenti. Quindi è un'attività fatta comunque di relazioni dove le nostre relazioni, i nostri impegni ci hanno portato in particolare a realizzare questi interventi all'interno del centro agroalimentare, quindi legate chiaramente a una coibentazione di quelle che sono le testate, una movimentazione con delle merci e in particolare il tutto sostenibile e anche in base a quelli che sono stati i nostri investimenti sul fotovoltaico. Però Verona Mercato non è solo investimenti a favore chiaramente del centro ma direttamente anche a favore degli operatori. È un'attività che viene svolta anche nei confronti del nostro territorio, quindi anche a livello sociale. A livello sociale in particolare siamo stati impegnati in questi ultimi periodi nel sostenere quelle che sono le attività dell'ITS all'interno del nostro centro agroalimentare che possono portare un futuro ai ragazzi e un futuro soprattutto anche ai nostri operatori, perché è un collegamento tra il mondo della scuola e il mondo del lavoro. Abbiamo colto l'occasione dei finanziamenti del PNRR per intercettare 10 milioni di euro fondo perduto per realizzare un progetto che già avevamo nella mente già qualche anno fa, per quello di coinventare le testate di carico nord e sud, cioè i piazzali di carico-scarico del mercato ortofrutticolo, e in modo da assicurare la catena del freddo. Quindi le merci vengono scaricate in perfetta atmosfera controllata, cioè catena del freddo, e vengono veicolate all'interno del mercato in condizioni ottimali. Questo per prolungare la loro vita, per far in modo che coloro che le movimentano, cioè gli operatori della cooperativa Facchini, comunque detti facchinaggio, possano lavorare in condizioni tra i 15 e i 18 gradi, quindi condizioni ottimali per la movimentazione. L'intervento, questo è il primo intervento che poi va a creare un tutt'uno con l'altro secondo intervento, quindi la realizzazione di un impianto fotovoltaico importante su pensiline metalliche a copertura dei parcheggi del centro alimentare. La produzione annua di 3 MW consente l'autosufficienza energetica alla Verona Mercato e quindi la refrigerazione delle testate di carico di cui parlavo prima avviene praticamente con l'energia del sole. Associati olivicoltori, ben ritrovati al numero 8 del periodico dell'Olivo, 20 febbraio 2026. All'interno degli oliveti le piante si stanno predisponendo a iniziare una nuova ripresa vegetativa. Le gemme si stanno leggermente rigonfiando. A livello delle radici non abbiamo ancora raggiunto quei gradi centigradi sufficienti affinché assorbano i macro e i micro elementi. È il momento di iniziare le potature. Abbiamo giornate luminose, temperature miti. Le piogge che sono sopraggiunte in questi mesi di gennaio e di febbraio hanno idratato bene i terreni e anche le chiome.
Si raccomanda sempre, come tutti gli anni, nel momento in cui si vanno ad eseguire i tagli di potatura, nel passaggio fra pianta e pianta, di disinfettare le lame di taglio. Eventualmente, se siamo sicuri che alcune piante sono sane, si può anche evitarlo. Un'attenzione però deve essere particolare. A fine dei tagli va sempre eseguito un intervento fitosanitario di disinfezione utilizzando prodotti rameici. Nel caso in cui gli oliveti siano affetti da segni visibili di infezione di occhio di pavone già in atto, è possibile utilizzare la dudina, che ha effetto sia preventivo ma anche curativo. E adesso, nel ringraziarvi per l'ascolto, un buon risentirci e alla settimana prossima. Anche per questa puntata è tutto. Se volete rivederla lo potete fare sul nostro canale YouTube Verde a Nord-Est o sul nostro sito, ricordate, www.verdeanordest.tv. È l'unico, è l'originale ed è quello ufficiale. Se volete scriverci, la mail è redazione@verdeanordest.tv. Ricordatevi anche di seguirci durante la settimana sui nostri social. A presto!